Stiamo preparando un bel mojito buono. Diciamo che in Italia, quando ho fatto questa ricetta, c'è stato un po' di sbaglio. Infatti la Heidi, che sta organizzando il corso del Varma, si chiamano Master Lavara, per spiegare un po' meglio queste cose. Il mojito sarebbe il cocktail del benvenuto a Cuba, diciamo, perché a Cuba, essendo un paese molto caldo, diciamo che il mojito sarebbe il cocktail, un cocktail rinfrescante. Perciò, molti lo fanno con un zucchero di canna scuro, ma da noi esiste solo il zucchero di carne. Perciò il zucchero di carne che abbiamo noi, sempre bianco e anche scuro. Infatti il mojito c'è un gran sbaglio in questo. Infatti il mojito va fatto con il zucchero di canna, ma bianco, e dopo il succo di lime, non pezzettino di lime, perché la buccia di lime è un po' amarognola. Infatti noi usiamo il succo di lime. Allora, la ricetta originale del mojito è fatta come si fa la bollita in medio a Cuba, la Habana, è la menta o hierba buena per meglio dire, zucchero di canna bianco e succo di lime. Dopo si pesta il ron bianco, la Habana Simple Dry, adesso si chiama Habana Añejo Bianco, e il surf o acqua frizzante. Questa sarebbe la ricetta originale del mojito. Questo è, diciamo, che è il vero mojito che si deve a La Habana, a Cuba, la bollita in medio, dove chi lo ha fatto famoso si chiama Ernesto Hemingway, è quello che ha fatto famoso questo drink, uguale che il daiquiri. Questo sarebbe il vero mojito, come si fa alla bodega del medio a Cuba. E ripeto, la ricetta del mojito originale. Hierba buena, zucchero di canna bianco, succo di lime, se pesta, la menta, la hierba buena se pesta, rum bianco a Habana, añejo bianco, Habana Simple Dry, y el surf. A voi il mojito.